E siccome la manovra finanziaria è arrivata in ritardo, non per responsabilità di Percorso pieno di ostacoli quello della finanziaria all'Ars che spacca la maggioranza a Crocetta. Approvato il bilancio interno del Parlamento siciliano e il bilancio di previsione 2013, si attende il voto finale bilancio e finanziaria. Una manovra da 26 miliardi di euro e tagli per 11 miliardi. L'Assemblea ha approvato un emendamento del governo che assegna 10 milioni di euro all'azienda siciliana Trasporti, l'AST, un emendamento per i vigili urbani di Messina, sostenuto da deputati messinesi di PD e UDC ma anche del PDL, ha interrotto il percorso in aula della finanziaria. I lavori sono stati sospesi dal presidente Ardizzone, restano da esaminare e votare una ventina di articoli della manovra. L'emendamento per Messina stanziava inizialmente 1.200.000 euro per la polizia municipale della città, poi ridotti a 700.000 euro con subemendamento del Movimento 5 Stelle. Una norma voluta da un gruppo di parlamentari messinesi che secondo il presidente della regione non rientrava nel patto tra maggioranza e opposizione sancito per spianare la strada alla legge di stabilità. Siamo in Parlamento per approvare norme di carattere generale che riguardano i siciliani e non provvedimenti su misura di bacini elettorali dei singoli deputati, afferma Crocetta fuori dall'aula. A questo punto penso proprio che presenterò un apposito disegno di legge per mettere un po' d'ordine a questo andazzo. È stretta sui tempi per approvare la manovra finanziaria, sono diverse le norme ancora da esaminare, tra cui anche quella che riguarda gli ex PIP. In aula si schierano due fronti, le misure del governatore Crocetta, dall'altro la legittima aspirazione dei parlamentari di rispondere alle aspettative che giungono dalle realtà locali.